Oggi in quest'isola c'è ancora tanto caldo, allora si va al mare e noi vi portiamo anche questa volta in spiaggia nel mare siciliano. Un video che dedichiamo a coloro i quali in questo momento stanno lavorando, sono fuori da quest'isola e magari non possono raggiungere le spiagge siciliane. Allora virtualmente vi portiamo noi e vi facciamo un po' sognare. Oggi fa ancora caldo in Sicilia, temperature intorno ai 34-35 gradi. Non so dalle vostre parti, scrivete nei commenti da dove siete collegati, anche qual è la temperatura che si registra nella vostra città. Questo è il periodo forse migliore per andare al mare, perché anche se c'è caldo, il mare è calmo. Ancora le spiagge, come vedete, non sono super affollate. Allora, scrivete quindi dove ci state guardando. Oggi in Sicilia è così. Se andate a mare ricordate di portare l'ombrellone, che non deve mancare, in particolare nelle ore più calde della giornata, e poi ricordate di bere tanta acqua. E ci saluta Elisa dalla pianura padana, in questo momento a casa, magari con un condizionatore acceso, perché immagino che anche lì in questo momento fa caldo. Ciao Cinzia. Di Lecce, città delle luminarie, Scorrano, se non sbaglio, di Lecce, di Santa Domenica. Oggi ci sono 39 gradi, allora più della Sicilia, caspitina. Allora guardate dove ci troviamo oggi, siamo a metà strada tra le città di Messina e di Palermo. Questa cittadina si trova proprio al centro, è equidistante quindi dai due capoluoghi siciliani. Qui ci sono i Monti Nebrodi, c'è San Marco d'Alunzio lì in quella collina, uno dei borghi del circuito Bella Sicilia che vi invitiamo a visitare. La Taormina della zona tirenica, così viene definita da tanti. Un borgo millenario con tanta storia, ma poi un bellissimo panorama, come potete immaginare, da lassù. E ci sono anche tanti eventi durante quest'estate. A proposito di eventi, scrivete se avete qualche evento in particolare da attenzionare in questo fine settimana in Sicilia. Ecco, e Cinzia ci conferma che c'ha i condizionatori accesi. Bene amici, allora piccola live, andate a vedere poi in pagina sul nostro canale tanti video che sono stati pubblicati in questi giorni, ce ne sono alcuni veramente carini, fatecelo sapere nei commenti se vi piacciono. Noi cerchiamo di fare il nostro meglio per farvi conoscere la Sicilia e per portarla nelle vostre case, nei vostri cellulari. Un abbraccio a tutti e ci vediamo presto con altri video.